Andiamo sempre verso nord Abbiamo passato Skiboten nel Storfjorden in viaggio verso nord questo è Storfjorden, bellissime montagne ancora piena di neve sembra che è caduta fresca altre di sera c'è una montagna che Karl ha chiamato la testa della un po' a destra guarda sempre molto bellissimo va avanti là c'è un grande glace da destra vedi grande glace davanti a noi bellissime i colori qua del mare sono stupendi bellissime questo è il nostro bambino di oggi bellissime ora dobbiamo fare l'aventura è tutto solo ora dobbiamo fare la testa un po' a fare l'aventura Grazie.